Ehi Gann, how are you? Parla in italiano Va bene Buongior, come state? Non in napoletano, in italiano Ma come sei pesante, Lillo Ciao ragazzi, come va? Non so come iniziare il video Con una sigla simpatica O con una pomposa Tipo Hollywood Che ne dici, Loretta? Loretta? Ti senti? Vabbè, ho capito Faccio una cosa seria, uffa Ciao e buona visione Welcome to the tropical paradise of Costa Rica, Central America Look at me, I am not afraid Whatever will be my price to pay Not accepting any compromise Cause I don't wanna live it alive Ooh, even in the hardest time Ooh, we just gotta hold on tight Till we get the road broke There's so much we have to know Let's go back to where we all began We can be heroes once again But we are staying for home And we are staying from the Army We are staying from the Army Cool! Woooo! Woooo! Yeah! Yeah! e questo è la navità di costa rica una piensa costa rica es una jungla y aquí estamos feliz navidad los moles como en todo lado carros de lujo máximo dutti furla voy a furla cartier lacoste aquí están buona felis navidad felis navidad hola muchachos de italia ciao da costa rica normalmente qui c'è sempre il sole però in questo momento non c'è io sono qua con la regina della casa lì la mia signora mi ha detto il mimo che registrare un messaggio per fare il buon natale scusatemi l'italiano mio già se n'è andato e adesso adesso questa rica sono qua con la famiglia costaricense è venuto poi il sole sono contento di essere di essere qui a fare il messaggio per voi il mio italiano è pessimo comunque scusatemi voglio fare gli auguri buon natale anche loro vogliamo fare gli auguri ho la famiglia italiana qui sta mio figlio e qui sta mio niente e qui sta lì la pella della casa les deseo Feliz Navidad Buon Natale Buon Natale Buon Natale e buon anno nuovo